sono Valeria, faccio parte dello staff di Food Stock Truck, è un truck che si occupa di cucina della tradizione italiana ed è stato ospitato per la prima volta qui a Vigo con una grandissima soddisfazione da parte di tutti e ci tengo a ringraziare tutti quanti per l'accoglienza. Noi ci occupiamo di prodotti della tradizione italiana, abbiamo uno chef che arriva dalla scuola di Gualtiero Marchesi e facciamo tutto con le nostre mani, partiamo dalle materie prime migliori per prepararvi i migliori passatelli, abbiamo la declinazione vegana, la declinazione vegetariana per soddisfare tutti i palati. Il nostro mood è appunto Peace and Food.